Non ti voglio più scrivere, dirti come vivere, per non farti piangere ho fatto l'impossibile Pensi non sia fragile, pensi sia incredibile, perché non scendo lacrime Stiamo per andare a registrare qualcosa di molto interessante, racconteremo qualche cosa, non vi dico nient'altro Scopritelo su Team Music e fateci vedere cosa ne pensate, o FK sempre Prima di questa canzone io e te, cosa siamo diventati io e te, sono quello che odiavi di me